Ma guarda intorno a te che doni ti hanno fatto, hanno inventato il mare. Una vecchia canzone italiana racchiude in una sola parola questa vacanza. Meraviglioso. Meraviglioso il mare, meraviglioso il sole. Meraviglioso i ragazzi che ci hanno coccolato. Meraviglioso Roberto, presenza discreta ma indispensabile. Meraviglioso Giancarlo, che con il suo cibo è arrivato oltre ogni immaginabile sensazione. Meravigliosa Vagna, Lucina, Gio, Mario, Jonathan, Luigi, che insieme hanno potuto gustare momenti indimenticabili. Meraviglioso Fabrizio, il capitano, che ci ha guidati con perfetta maestria. Tutto, tutto meraviglioso. E nonostante l'antipatia per i francesi... Très belle!